Anche no! Anche no! Anche no! Anche no! In questa giornata di caldo e di sole, quantomeno all'esterno di questo ambiente angusto, vedete sono in questo tondino piccolino, mi tengono qua chiusa a fare testi senza senso tutto il giorno per il vostro divertimento, per voi amici che mi seguite ogni giorno alle 14.30 c'è un nuovo video, cioè ti rendi conto? Sai che ne ho cantate tipo già più di 100? Dovrei andare a contarle tutte, ma sono in aria di record in qualche modo, sulle canzoni inventate, molte orrende, lo so, lo so, però insomma, potrei propormi al Guinness, vediamo. Proponete, anzi, dittemi di darva, intanto cortesemente mandatemi qualche cosa, un prodotto che sia erboristico o non per risolvere i miei problemi gravissimi di dislessia. In secondo luogo, ditemi se secondo voi potrebbe essere una buona idea, cercare di fare un Guinness dei primati e produrre il maggior numero di canzoni sul canale YouTube, in poco tempo ovviamente, visto che cos'è? Da marzo che siamo in ballo, quindi poca roba, poca roba, ok. Dopo questa intro di 14 ore totalmente inutile, partiamo cambiando, oh che bella bestiolina che sei. Cambiando lo sfondo, qua c'è uno che c'ha sonno, mettiamo uno sfondo cagnoloso, mettiamo uno sfondo così, e beh, molto natura, molta natura, quindi mettiamo dei bei pini, un bel bosco, e cambiamo il titolo, trascinare se mai domani è abbastanza insensato, come sempre, però non ci fermiamo mai al primo, no? Piano piano, piano piano, aspartame tale, salvare molto spesso di lei, anche no Cardellino, anche no grazie, Allora, anche no, vi piace, anche no, anche no, anche no sciammannato, anche no, aspetta, aspetta, allora, personalizziamo e mettiamo, azzeriamo tutto e mettiamo degli arcaismi, anche no, aspetta che qua però devo, arcaismo mettiamo sostantivo, Anche no, catera, catera, anche no, un baco, anche no, un brizzo, anche no, sciacinare, pecchia, anche no, lucuglia, lucuglia, non so cosa vuol dire, bizzoco, ircismo, anche no, munuscolo, sei proprio munuscolo, è munuscolo, anche no, scagnarda, inulto, cosoffiola, cosoffiola, La cosoffiola è una delle parole più tristemente inusate negli ultimi periodi, ma invece dobbiamo, dobbiamo assolutamente ripristinarla come gaglioffo, anche no, cosoffiola, cosoffiola, ok, generiamo il testo, teniamo arcaismi, teniamo sostantivi, anche no, cosoffiola, leppio risbaldire, trasecolare franio, si zaguna caccola, caccola è un arcaismo? Immaccariarsi bizzoco, bizzo, cambiamola, svernante, gustulo, pulticula, peumene, paperaio, granciporro, cuio, anche no, cosoffiola, urrunco, balausta, leppa, immaccariarsi spiculo, crobilo, pusigno, libertico, cuoiaio, garbetto, caccola, papice, scrudelire, garapegna, guna, immaccariarsi, biodoguna, questa ha 101.290 punti, e in effetti capisco anche perché. Allora, scegliamo una base adeguata, questo ha anche no, cosoffiola, mamma mia, che fatica, questa qua come fa? Beh, questa è molto, questa è la base utilizzata per una delle canzoni, quanto capito, più gradite del canale, che è incorreggibile, casalinga verde, e potrei anche usarla. È talmente strana che viene una roba sempre un po'... No, ma magari riesco a fare un po' più sensata, era molto jazz, diciamo, quella versione là. Proviamo, proviamo a fare di nuovo questa base, e questa volta si chiamerà anche no, cosoffiola. Tanti auguri a me! Tra secolare e frani o po', sinza cuna caccola, immaccariarsi svernante, gustolo pulticola, peumene, peumene, peumene. Perché che l'ho fatta anche un'altra volta, sta cosa. Paperaio, gran ciporro, cuio, anche non cosioffola, non ho anche non cosioffola, un ronco pala, un saleppa, in macariarsi spiculo, cambiato l'accento, crovilo, fusigno, libertico, uuuuuh, cuoiaio, garbetto, cuoiaio, garbetto, crovilo, fusigno, libertico, cuoiaio, garbetto, calcola, papice, scudelire, scudelire, garabbegnaguna, scudelire, garabbegnaguna, immacariarsi, piogluguna, immacariarsi, piogluguna, immacariarsi, piogluguna, immacariarsi, piogluguna, piogluguna. Grazie a tutti